Ciao a tutti da Rita e ben trovati sul mio canale YouTube Rita Chef Channel. Oggi, in occasione del World Pizza Day, giornata mondiale della pizza, prepariamo insieme una pizza ricca e golosa, incredibilmente buona. Prima di andare in cucina vi ricordo come al solito di iscrivervi al mio canale se non siete ancora iscritti, di condividere le mie video ricette con i vostri amici e di cliccare sulla campanella per ricevere le notifiche dei miei prossimi video. Ed ora mettiamoci all'opera. Iniziamo a preparare il nostro impasto e vediamo gli ingredienti di cui abbiamo bisogno. Farina 0 con 12 g di proteine, olio extravergine di oliva, lievito di birra fresco, zucchero semolato, sale e acqua a temperatura ambiente. I pesi, come al solito, li troverete scritti in info box sotto il video. Inizio a versare l'acqua all'interno della bowl. E faccio sciogliere all'interno dell'acqua il sale. Il sale è ben sciolto, come sappiamo non possiamo mettere il lievito a contatto del sale, quindi aggiungiamo ad acqua e sale un pochino di farina. Tre manciate possono andare bene. E ora mettiamo zucchero e lievito. Una volta che il lievito è ben sciolto, aggiungo la farina in 2 volte. Ora è il momento di mettere l'olio. L'impasto è bello umido, vedete? Lo lavoriamo così in ciotola per 2-3 minuti e poi lo lasciamo riposare. Vedete, solo con pochi minuti di lavorazione l'impasto comincia a staccarsi bene dalle pareti della ciotola. Noi possiamo lasciarlo esattamente così. Ora dobbiamo coprirlo con la pellicola e a una temperatura costante di 24 gradi lo lasciamo riposare per 30 minuti. Dopo il breve riposo spolveriamo di farina il piano di lavoro, ci rovesciamo l'impasto che, come potete vedere, ha già cambiato completamente la sua struttura. E ora lo lavoriamo un pochino.
In questa fase dobbiamo girare spesso l'impasto quando lo lavoriamo, così. Eccolo qui, il nostro impasto, vedete? Dopo 3 minuti possiamo metterlo in una ciotola leggermente unta di olio, chiudiamo la ciotola con la pellicola e lasciamo l'impasto raddoppiare di volume. Guardate che bel punto di lievitazione ha raggiunto il nostro impasto. Ora dobbiamo infarinare il piano di lavoro, rovesciamo l'impasto sul piano. Senza rovinare la lievitazione andiamo semplicemente a chiudere il nostro impasto così. Infariniamo leggermente e lo lasciamo sul tavolo per 15 minuti, poi passiamo alla stesura. Per realizzare la nostra pizza avremo bisogno per prima cosa dell'impasto. Condimenti: salsa di pomodoro condita con olio, sale e una spolveratina di pepe. Per il cornicione che andremo a riempire andrò ad utilizzare tonno sgocciolato, peperone, cipolla e provola affumicata a dadini che andrò ad aggiungere all'ultimo momento. Sulla salsa di pomodoro andrò a mettere provola affumicata e peperone. Iniziamo la lavorazione andando a prendere l'impasto, vedete, ben lievitato, è veramente un impasto magnifico, e con le mani vado ad allargarlo. Abbiamo ottenuto un bel diametro, vedete? Sarà oltre 45 cm di diametro. Adesso vado ad aggiungere alla ciotolina del tonno, cipolla e peperone la provola a dadini. E vado a mescolare il tutto. Vado a mettere così il condimento lungo i bordi della mia pizza. Ed ora molto semplicemente vado a chiudere la mia cornice. Faccio pressione per sigillare l'impasto in questo modo. Ora ho trasferito la pizza su un foglio di carta da forno, vedete il cornicione è ben saldato, vado così ad aggiungere la passata di pomodoro.
Ora prendo una griglia, faccio scivolare la pizza direttamente sulla griglia in questo modo e me la porto in forno prima di aggiungere peperoni e formaggio a 250 gradi per 6-7 minuti. Appena uscita dal forno, adesso andiamo ad aggiungere il formaggio in questo modo, così, e peperone. E andiamo ancora in forno per 4-5 minuti. Eccola qui, la nostra pizza gourmet, come la chiamo io, appena uscita dal forno. Ora andrò a metterla immediatamente sul piatto da portata. La pizza è pronta per essere portata in tavola. Sentite la croccantezza. Vorrei che fosse qui per sentirne il profumo. Eccola qui, invita davvero all'assaggio. Bene, anche per oggi è tutto. Io mi auguro che questa pizza gourmet sia stata di vostro gradimento e se così sarà attendo un vostro like e come di consueto io vi do appuntamento alla mia prossima videoricetta, invitandovi come sempre ad iscrivervi al mio canale se non siete ancora iscritti, condividere le mie videoricette sui vostri social e cliccare sulla campanella per ricevere le notifiche dei miei nuovi video. Un grande abbraccio a tutti voi da Rita.